Ciao ragazzi, sono appena arrivata a Misano per il Gran Premio di San Marino e della Riviera di Rimini. Siamo venuti a trovare alcuni dei piloti che spesso sono ospiti nei nostri campi. Ora vi porto con me nell'area paddock. Pensavate fossi sola, eh? E invece sono stata in ottima compagnia. La nostra Supercoppa è venuta a trovare il trofeo della MotoGP. Visto? È la coppa che vinceranno, eh? Sì, guarda. Grazie, ciao.